Ti puoi muovere che sei finito C'è la compagnia che sei finito Lo cazzo era Devo abitare la pezzi L'ho trovata Vabbè dai Un pezzettino Basta dire una cosa Tu ti sei buttato tutto a destra Perché sei sceso dalla moto per la moto scipa Eri su Il momento che ti sei buttato a destra Sei sceso ma eri su E vabbè ragazzi Ce la fai? Uno, due, tre Ti sei buttato a destra Basta La prossima La prossima la fai La prossima volta Però era abbastanza tranquillo Mi piace Hai messo un peso? Grande visto Grande visto Andiamo tutti Andiamo tutti Sì sì Mi levo dalle balle Qua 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 Intappiamo tutti Ah ma è questa la tua Scusami Pensavo che fosse questa Steve Eh no Bisogna spostare la moto di Mauri Questo è di Maurizio È di Maurizio Se no Non passiamo Lui Ce l'ha il porto d'armi Ha fatto così Dovevo E invece tu ti sei sceso Propriamente Ma ero convinto Sei sceso Stava Accompagnata Deser Migkeit Con Lui Abbastanza Cosa Cosa Bambine Cosa Cosa Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Andiamo a casa. Grazie a tutti. Andiamo in pineta? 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 E point代 flash? Andiamo in pineta? Andiamo? Grazie a tutti. Grazie a tutti.